Francesco Liccardo nasce nel 1966 nel quartiere di Miano di Napoli e cresce nella cosiddetta zona Masseria Cardone, settimo di 8 figli, in una famiglia di umili origini. Suo padre Salvatore è un venditore ambulante e la madre Rita è una casalinga. Comincia a esibirsi a 11 anni alle nozze d'argento dei genitori. E nella stessa camera da letto sono nati sia Francesco Liccardo che Franco Ricciardi per i 25 anni di matrimonio. Infatti i miei genitori fecero una festa in casa e, poiché la stanza più grande era quella da letto, si Prindoli avevo 10 anni e ho cantato Papà è Natale di Patrizio e Il treno del sole di Mario Merola. Sono molto legato alla grande cultura neomelodica che per me vuole dire ricerca di voci e del suono. Non bisogna mai perdere la sonorità della lingua. Dopo la festa di nozze mia madre iniziò a essere mia complice e mi portò da un insegnante di canto a San Giovanni a Teduccio, si chiamava Gennaro. Esposito ovviamente. Andavo da una periferia all'altra prendendo 2 pullman. Cantavo ovunque, feste, matrimoni. Poi il primo brano che passo in Radio Kiss dopo i David di Donatello, qualcuno mi ha chiesto perché non cantassi anche in italiano e perché dovrei farlo. Il suono della lingua napoletana aderisce di più alle emozioni e già musica. Ha iniziato la sua carriera musicale in giovane età ottenendo popolarità a livello nazionale e vincendo i premi per la migliore canzone originale con i brani La verità dal film Sono di Napoli e Bang Bang dal film Amore e Malavita.